20, vai 30, ritarda, cipresso, sinistra 4, lunga, vai 70 10 5, 4, 3, 2, 1, vai, vai 30, a cipresso, ritarda, sinistra 4, lunga, vai 70 Occhio se prendo, eh, alla spiga, ritarda, destra 3, più lunga, in destra 5, corta, in sinistra 6, vai 30 Sinistra 6, vai 30, destra 4, subito a sinistra 4, corta, vai, per destra 5, media Subito a sinistra 4, subito a sinistra 4, più, subito a destra 4, più Per sinistra 5, lunga, per destra 4, media, in sinistra 4, più lunga, vai 30 Sinistra 4, più lunga, vai 30, destra 3, più corta, vai 3, più corta, vai, per sinistra 5, vai 200 Da giù in fondo, al cartello, accendo a sinistro, e per accendo a destra, in sinistra 2, più, apri Sinistra 2, più, apri Per destra 4, più Subito a sinistra, vai 30 Il destra 4, corta Destra 4, corta, subito a sinistra 5, corta, vai Per ritarda, a destra 2 Per sinistra 3, apri, vai, 30 3, apri, vai, 30 Arrail, destra 2, più Per sinistra 3 3, vai, 30 Alla spiga, ritarda a destra 2 2, vai, per sinistra 5, media Subito a destra Sinistra, destra 5, vai, 50 Tutto pieno Al cartello, sinistra 3, vai, 30 Sinistra 3, vai, 30 Sinistra 6, per destra 2, più, apri, vai, 30 A jersey, sinistra 2 Vai Per destra, sinistra 6 Vai Sinistra 6 Per destra 2, più, per sinistra 5, corta Bravo, così, sfruttala Vai, 50 Alla spiga, sinistra 3, apri, vai 3, apri, vai Per alla casa, ultima, destra 2, apri, vai Ultima, destra 2, apri, vai, 30 Sinistra E destra 6 Per Arrail, sinistra 3, più, media Subito attenzione, inversione destra Attenzione, inversione destra Vai, 50 Bravo A rovescio Destra 2 Per inversione sinistra Tranquillo Inversione sinistra Pulito Per destra 2, sale, vai, 30 Dosso dritto Vai Destra 5, corta, vai Per alla rete, sinistra 3, più, lunga, apri, vai 3, più, lunga, apri, vai 30 Attenzione Destra 3 Subito no Sinistra 4, apri Centro a pista Alpino Dosso sinistro 6, corto Per ritardo a destra 4, più, corta Destra 4, più, corta Vai, 30 Al cartello Sinistra 4, chiude 3 Subito a destra 2 Su fine 50, eh Vai, 50 Su fine Vai così Vai, vai, vai Stop Bravo Che spettacolo Va bene L'automobile va bene Mamma mia Che goduria Qui ci stia in giù, eh Lo Voì Versó Lo Lo